Diverse, perché in Francia tutti i grandi successi sono queste canzoncine allegre, divertenti e poco più. Adesso passiamo a una cosa completamente diversa. Bobby Solo, a chissà chi lo sa. Ciao. Ciao Bobby. Ciao. Allora senti, Come si fa? tu hai sempre una tua sigla, vuoi fare la tua sigla con la voce bassa, bassa, Are you bassa? lonesome tonight? Quella è la tua sigla, è la mania maniaca. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to a bright summer day when I kissed you and called you sweetheart? Basta con questa canzone, basta! No, vabbè, applauso comunque. Grazie. È la sua sigla. Bobby Solo è maniaco dell'America. Omaggio a Delviro. Elviro sarebbe Elvis Presley, perché lui c'ha il pallino di Elvis Presley. Chissà perché ci avrai sto pallino. So che hai tutte le fotografie. Sei partito così. Cosa, a 14 anni sono entrato in un cinema, ho visto il delinquente del rock and roll. Il delinquente del rock and roll. Sono arrivato a casa per due ore e ho fatto subire ai miei genitori un altro delinquente in casa, pure io tutto atteggiatissimo. Insomma, così all'acqua di rosa. Senti, ma te, casalingo. Senti, ma perché c'è sto pallino, sta mania dell'America, tu? San Francisco, California. Ah, perché l'America è molto bella. Vabbè. Ma perché tu ce l'hai proprio la fissa, hai, come si dice, no o no? È perché quando uno si innamora di una cosa è così. Cioè l'America è un paese favoloso. Mi dicevi prima... Soprattutto la California. Sì, California Dreaming, certo, tu c'hai il pallino, sei, parli sempre della California dalla mattina alla sera. Tu hai detto prima, sono dei miti di un giovane vecchio. Esatto, no, come hai detto? Esatto. Cioè siamo dei giovani vecchi che... Giovani vecchi, lo giriamo, no? Esatto. Hai detto un'altra cosa prima, passati un termine più carino, com'era? Adesso non mi ricordo più. Senti, Bobby Solo, adesso c'è il rilancio di Bobby Solo, no? Dalla finestra. No, no, vabbè, no. Tu no, sai cioè... che i cantanti hanno sempre un periodo buono e un periodo cattivo. Certo. Tu per una ventina d'anni sei stato un po', sì, stato bloccato, un po in, no? In disgrazia. Anni, no, vabbè, insomma, in disgrazia. Sei anni, insomma, vogliamo dire, sei anni. Sì, quattro. Quattro anni soli, quattro anni, dopo il boom grossissimo di... un po' un plof, ma... Il plof, ma capita a tutti, no? Sto vedendo che veramente facciamo molti spettacoli con il mio complesso, eccetera, e vedo che la gente mi vuole ancora bene. Ma certo che ti vuole bene, ma io dico, succede a tutti di avere un momentino di calo, perché il cantante sì. Sempre su è difficile, succede, sono pochi penso quelli... penso a molti... Molto pochi, sì. Per esempio c'è stato un ritorno ultimamente, il ritorno di fiamma di Morandi, anche lui era un po' con, messo in... Me lo prendi... Papà. Papà. Me lo compri papà? Sì. Ora, cioè, anche Morandi era un po' così, no? Ha fatto una canzone di bambini, per bambini però, per riprendersi, carina, va bene. Poi c'è un altro cantante, Mal dei detersivi. Con Furia, Mal dei detersivi. Dei primitivi. Sì. E che con Furia... Però tutti con pezzi per bambini. Oh, come fai? Devi fare un pezzo per bambini? Io penso però che sia molto... Prova un po' a inventarne uno adesso, i bambini. Ma non lo so, io sono solo carissimo Pinocchio. No, però là della la madre superiore è carina, la cantiamo tutti insieme. No, dai. Dai, poi è carino. Ma non lo so. Ma la sai, ma no, guarda, te lo faccio io. Sentire, ho bisogno. Com'è? Cioè, tra le rose e le viole, dietro un ragno ci sta bene, e la madre superiore. No, noi vogliamo tanto bene, contiamo tutti. Okay. Noi vogliamo tanto bene alla madre superiore. Potrebbe essere il nuovo successo. Sentiva il cuore, tremende queste cose, Bobby Solo a chissà chi lo sa, cioè dico, no, io dico la canzone per bambini tu non la fai, no, cioè, vabbè, il mio basta. Produttore mi ha detto il no. Tuo produttore chi è? Il tuo comandante? È tutto, Lovecchio, Andrea Lovecchio, lui ha detto è meglio provare con pezzi per 14 anni, ma non per 14 anni, per cioè voi avete questo bersaglio, il bersaglio della 14 anni, no, Perché tu sei partito con la voce bassa, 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 vero? Sì. Ma rifà un po' sto pezzettino, perché lui la chiama la chitarra, perché a Roma si dice chitarra con una R sola, vero o no? Evidente. Non si la chiama guerra e la birra. La guerra, la birra e la chitarra. Sono tre cose. Sto pezzettino basso, basso, quella tua vecchia canzonaccia, quella della lacrima. Vecchissimo. Da una lacrima sul viso ho capito molte cose dopo tanti e tanti mesi. Vabbè, era una canzone, vabbè.
va bene. Adesso cantaci la canzone che stai per lanciare, che si chiama Dolce. E chi sono gli autori? Andrea Lovecchio e Satti. E io ti domando una cosa, sinceramente, però, una risposta proprio vera. Guardala, chi preferisci tu? Cavallino o Handicap? Handicap. Ecco, hai capito che è cattivo. Tutte queste cose. Vabbè, Dolce, vai. Con i capelli corti, le unghie mangiate un po', i jeans con i risvolti, muso imbronciato no, agli occhi rossi rossi e col naso che tira su. Dici l'estate è andata, adesso chi ti rivede più? Dolce che sei, ti mangerei. Hai una voglia di piangere, sei lì che non ne puoi più. E invece io, pulcino mio, vorrei soltanto, e tu non sai quanto, non lasciarti più. Farei pazzie, inventerei poesie, posso pure giurartelo, lo giuro su ciò che vuoi. Ti amo sì, dai vieni qui, solleva il muso, fammi un bel sorriso, dolce che sei. Mi dici nell'orecchio, dai su andiamo via di qui, mia madre dallo specchio sta controllandoci. Chi arriva prima all'angolo, forza, sei pronta via. Adesso che ti prende, adesso hai perso l'allegria. Dolce che sei, ti mangerei. Hai una voglia di piangere, sei lì che non ne puoi più, e invece io, pulcino mio, vorrei soltanto, e tu non sai quanto, non lasciarti più. Farei pazzie, inventerei poesie, posso pure giurartelo, lo giuro su ciò che vuoi. Ti amo sì, dai vieni qui, solleva il muso, fammi un bel sorriso, dolce che sei.